Vai vai! Vai Henry! Vai Henry! Vai Henry, vai con la colla! Henry, vai dalla tua amica! Vai dalla... vai con la colla! Vai! Ciù! Ciù! No! Henry, vai! Henry! No! I dentini no! I dentini no! Valla a giocare! Valla a giocare! Dai! No! Eh! Che è sto colpo? No! Adesso non c'è più voglia! Ma guarda lì! Ma guarda lì! No!